Radio Streghetta, l'oroscopo Converrà a moderare i toni e ridurvi al più i miti consigli, dato che avete troppo da perdere nel caso di un eventuale scontro. In amore cercherete di recuperare una situazione che ormai si sta irrebiliabilmente deteriorando. Toro Una piccola bugia rischia di farvi soffrire, non abbiate paura di dire la verità. Anche se dovete trovare il modo giusto, in amore troverete il rifugio che aspettate, approfittatene. Gemelli Uno spettacolo vi allieterà, vi ritroverete a contemplare un evento quasi per caso. Resterete meravigliati dal piacere che scaturirà dall'osservazione dell'insieme e prenderete in considerazione l'idea di ripetere la fortunata esperienza. In amore insisterete nella ricerca di chi non sembra più interessato a voi. Cancro Un pizzico di malinconia anche dove apparentemente va tutto bene, ma la mente potrebbe inspiegabilmente far riaffiorare ricordi di momenti ormai lontani che rischieranno di travolgervi come un'onda anomala mentre vivrete la vostra placida quotidianità. In amore sorrisi e insolite dolcezze allieteranno la giornata. Leone Proverete a realizzare un piccolo sogno, dovrete appellarvi a tutte le vostre forze senza trascurare l'aiuto delle persone più vicine. Riuscire nella vostra impresa porterà indiscussi vantaggi a tutto l'ambiente e diffonderà il buon umore. In amore cercherete la maniera giusta per scappare da un rapporto opprimente. Vergine Voglia di evadere, vi sentirete stretti dentro i soliti luoghi e attenderete con ansia il momento di cambiare aria. Una volta liberi riuscirete a godere della bellezza del mondo che vi circonda e darete prova di una grande vitalità inespressa. In amore sarete realmente propensi ad offrire il meglio di voi. Bilancia Vi sentirete stanchi e spossati e sul lavoro non mancheranno le critiche, ma dovrete trovare la forza per replicarvi. In amore è arrivato il tempo di tirare le somme su una situazione in sospeso. Scorpione Non anticipate i tempi, alcuni avvenimenti non possono essere previsti e quindi neanche le eventuali contromisure. In amore non ascoltate i piccoli dubbi del momento. Sagittario Un pizzico di tristezza, vedrete che la vostra autorità all'interno della famiglia non è riconosciuta da tutti e questo potrebbe procurarvi un dispiacere. Ci penserà la sfera lavorativa a tirarvi su, dato che il vostro impegno sarà determinante per raggiungere un obiettivo. In amore qualche discorso vi apparirà incomprensibile. Capricorno Incontri importanti in vista, badate bene a ciò che direte. Se conoscerete qualcuno, quella persona potrebbe darvi un'opportunità. In amore cercherete nuovi spazi. Acquario Un piccolo progetto prenderà corpo. Valuterete tutte le possibilità di sviluppo di un'idea che vi frulla in testa già da un po' di tempo. Se ne parlerete con qualcuno, troverete il consenso che vi serve per far decollare definitivamente l'avventura. In amore cercherete di meditare in una situazione di difficile soluzione. Pesci Tempo di novità. Vi ritroverete a dovrere affrontare una situazione estrema che vi darà un brivido in amore e cercherete il perdono.